Il Papa in udienza ha ripercorso il viaggio in Irlanda, affrontare con onestà e coraggio i crimini degli abusi, ha detto, poi ha sottolineato l'importanza dei nonni e della comunicazione tra le generazioni. E con l'udienza generale si è concluso in piazza San Pietro il pellegrinaggio dei cresimati della diocesi di Chiavari, tante le emozioni dei giovani, 4 di loro hanno salutato personalmente Papa Francesco. Rinnovare le opere parrocchiali di Manacas, il progetto di Don Claudio Arata vuole attuare a Cuba. Durante la sosta estiva in diocesi il sacerdote ha fatto un bilancio dei suoi primi 9 mesi in missione. Maissan ha vissuto gli eventi clou dell'estate, a Torza la sagra paesana, a Tavarone la 48esima sagra del fungo, 3 giorni di festa con uno sguardo di solidarietà per le vittime del ponte Morandi. Conto alla rovescia per l'apertura di Expo Fontana Buona, l'edizione 2018 fa da spartiacque, l'obiettivo di rilancio passa attraverso una maggiore coesione del territorio, costa ed entroterra. Buongiorno a tutti, ben arrivati al TG13. In apertura torniamo nella città del Vaticano, dove questa mattina si è concluso il pellegrinaggio dei cresimati della diocesi di Chiavari che da 3 giorni sono a Roma. Francesco ha ripercorso il recente viaggio in Irlanda e ha chiesto di affrontare con onestà e coraggio i crimini degli abusi. Il Papa ha poi parlato anche di matrimonio e di famiglia. Su tutto questo e sulle emozioni che si sono vissute in piazza San Pietro ci riferisce Don Luca Sardella, che ha seguito per noi il pellegrinaggio dei cresimati. Grazie, prendiamo la linea da piazza San Pietro, terzo e ultimo giorno del pellegrinaggio dei cresimati della nostra diocesi qui a Roma. Momento centrale oggi l'incontro con Papa Francesco. Nel corso dell'udienza generale del mercoledì i ragazzi hanno avuto modo di incrociare lo sguardo di Papa Francesco nel suo passaggio con la papamobile prima di ascoltare le sue parole. Il Papa ha fatto un piccolo diario di viaggio del suo recente viaggio in Irlanda con un significativo passaggio sulla figura della famiglia, in modo particolare dei nonni. Lo ascoltiamo. Sono risaltati il valore della comunicazione tra generazioni e il ruolo specifico che spetta ai nonni nel consolidare i legami familiari e trasmettere il tesoro della fede. Oggi è duro dirlo, no? Ma sembra che i nonni disturbano e in questa cultura dello scarto i nonni si scartano, si allontanano. I nonni sono la saggezza, sono la memoria di un popolo, la memoria delle famiglie. E i nonni devono trasmettere questa memoria ai nipotini, i giovani, i bambini. Devono parlare con i nonni per portare avanti la storia. Per favore, non scartare i nonni, che siano vicini ai vostri figli, ai nipotini. 4 i ragazzi che hanno salutato personalmente Papa Francesco a nome del gruppo, accompagnati dal nostro vescovo Alberto Tanasini, sul sagrato della Basilica Vaticana. Sono Nicole Cassitta, Giulia Daniele, Alan Avanzino e Andrea Cusinato. Da parte dei ragazzi però l'entusiasmo è palpabile, ne abbiamo ascoltati alcuni di loro proprio al termine dell'udienza. Cesare arriva da San Salvatore. Intanto di queste parole del Papa c'è stato un passaggio legato alla famiglia, ai nonni. Che rapporto vivi con loro? Ma il rapporto con i miei nonni sicuramente molto stretto, come penso ognuno di noi, perché i nonni sono un simbolo della famiglia, un punto chiave, perché senza di loro tutta la famiglia poi non avrebbe avuto seguito. Inoltre sono sempre le persone giuste a cui chiedere un consiglio, anche data la grande esperienza. Il pellegrinaggio sta per terminare, che cosa ti porti a casa da questi giorni? Ma una marea di emozioni e tanti insegnamenti su come vivere la vita al meglio. Siamo con un gruppo di ragazzi cresimati che arriva dalla zona pastorale di Levi Camposasco. C'è una portavoce, ti chiami? Emi. Emi, intanto le impressioni di questo viaggio?
Penso che sia stata un'esperienza molto divertente e al contempo costruttiva. Ho conosciuto nuove persone e quindi ho fatto nuove amicizie e mi è piaciuta veramente molto visitare Roma e il Vaticano, e oggi l'incontro con il Papa è stato fantastico. Ha trattato argomenti che a me hanno toccato molto, in particolare ha parlato dei nonni. Con loro ho un rapporto speciale perché sono i miei vicini di casa, quindi ci vado molto spesso, li considero i miei secondi genitori e quindi se mi stanno guardando li saluto. Io adoro i miei nonni, però ne ho soltanto 2 e vado spesso a trovarli e ho buoni rapporti con loro. E tu? Io sì, ho buoni rapporti anche perché ce li ho anche come vicini, quindi sono vicini a me e li vado sempre a trovare. Ci sono anche dei ragazzi, grazie, che arrivano da Sestri Levante, allora qualche impressione da parte vostra? Una bella esperienza, sicuramente mi porto a cuore i miei nuovi amici e sicuramente l'aver visto il Papa per la prima volta, che è sempre un'emozione. In questi momenti il gruppo si trova a pranzo in un ristorante vicino proprio alla Basilica di San Pietro. Intorno alle ore 14:30 la partenza verso casa. Da Roma è tutto, linea allo studio. Bene, grazie a Don Luca Sardella, buon rientro a tutta la comitiva e ora torniamo in diocesi. Oggi si fa memoria di Nostra Signora della Guardia, della manifestazione di Maria sul Monte Figogna. Questa mattina ci sono state le celebrazioni al santuario presiedute dal Cardinale. Anche nel nostro territorio diocesano questa solennità è molto festeggiata, in particolare quest'oggi le celebrazioni ci portano nel santuario mariano di Velva, dove questa mattina la messa pontificale è stata celebrata dal vescovo di La Spezia, Monsignor Ernesto Luigi Palletti. Stiamo vedendo una foto proprio sul nostro sito teleradiopace.com. Chiesa gremita di fedeli. Maria, ha detto il presule, intercede per noi nella pienezza della sua umanità, permettendoci di entrare in comunione profonda con Dio. Come un vetro trasparente, ha proseguito, attraverso lei filtra la luce del divino in tutto il suo splendore e allo stesso tempo, grazie alla sua intercessione, le nostre preghiere arrivano direttamente a Dio. Ricordiamo che oggi alle 17 sarà celebrato il Vespro, quindi la processione che sarà presieduta da Monsignor Alberto Maria Careggio, vescovo emerito di Ventimiglia Sanremo. E quest'anno ricorre il bicentenario dalla nascita del Santo Agostino Roscelli, nato a Bargone di Casarza Ligure il 27 luglio del 1818 e morto a Genova il 7 maggio del 1902. Canonizzato da Papa Giovanni Paolo II il 10 giugno 2001, la sua memoria liturgica si celebra il 7 maggio. Nel suo ministero pastorale è stato dapprima parroco di San Martino di Albaro, quindi collaboratore dell'Opera degli Artigianelli, cappellano del Befrotofio di Genova. Nel 1976 fondò l'Istituto delle Suore dell'Immacolata Concezione, tuttora presenti a Genova e anche a Bargone. La famiglia delle Immacolatine è in festa per questo lieto anniversario. Da domani inizia il triduo di preparazione nella casa madre di via Parini a Genova. Dalle 15:30 saranno consegnate le testimonianze relative alle suore appartenenti all'istituto, quindi la riflessione guidata da Don Matteo Pescetto, e alle 17 la Santa Messa. Venerdì, sempre a Genova, ci sarà il raduno nella casa fondazione di piazza Paolo Danovi 11, cui seguirà alle 16 la conferenza di Padre Mario Zardi Barnabita. Sabato mattina con il pellegrinaggio al santuario di Nostra Signora della Guardia e partenza alle 7:30 dalle cosiddette batterie. Verrà fatta offerta di un'opera di carità ritenuta significativa per ricordare la nascita del bambino Agostino Roscelli. Stiamo vedendo le immagini della casa di Sant'Agostino Roscelli, dove domenica sarà posta proprio una targa commemorativa dei 200 anni dalla nascita. La festa di domenica ci porterà quindi a Bargone di Casarza Ligure, luogo natale del santo, dove alle 16 la Santa Messa sarà presieduta dal vescovo di Chiavari, Monsignor Alberto Tanasini. E ora cambiamo fronte, ci portiamo nella missione diocesana a Cuba. Durante la breve sosta estiva a Chiavari, il sacerdote Fidei Donum Don Claudio Arata ha fatto un bilancio dopo i suoi primi 9 mesi di lavoro. Tra i nuovi progetti c'è quello di rinnovare le opere parrocchiali di Manacaz. Al Gaslini di Genova, infine, nelle scorse settimane si è conclusa anche la vicenda sanitaria di Lilianette.
Un intenso lavoro al servizio delle comunità e della missione interdiocesana. È contento Don Claudio Arata dopo i primi 9 mesi a Cuba come sacerdote Fidei Donum. Lo ha raccontato nelle scorse settimane durante la breve sosta estiva in Italia. Pochi giorni fa ha fatto rientro nella diocesi di Santa Clara, consapevole, ha detto, di aver ricevuto molto. Ricevuto credo proprio in termini di ospitalità, di accoglienza, di apertura, di solidarietà e proprio anche dal punto di vista di volersi bene, di affetto. Il giovane sacerdote, ora parroco a Manacas, guida le comunità nel loro cammino spirituale e segue i numerosi progetti aperti. C'è anche una novità. Di rimettere a posto le opere parrocchiali, nonché anche la casa del parroco della parrocchia proprio di Manacas, che in questo momento non ha opere parrocchiali, quindi un luogo dove i ragazzi, i bambini del catechismo si possono riunire e che non sia solo appunto l'edificio della chiesa. Il periodo di Don Arata a Chiavari ha coinciso con il ritorno di Lilianette, la ragazzina di Cascajal operata qualche anno fa alle corde vocali al Gaslini di Genova. Accompagnata da mamma Janet, ha fatto alcuni controlli di routine che per fortuna hanno avuto un buon esito. Abbiamo dato loro questa opportunità anche perché era responsabilità da parte nostra non fermarsi alla prima intuizione, che è stata quella di Don Paolo Bacigalupo, che allora era parroco a Manacas e Cascal, e ha cominciato lui le pratiche insieme al dottor Dini per poterle fare venire in Italia. Bueno, agradezco muchísimo a la Croce Rosa de Cogorno. Ringrazio molto la Croce Rossa di Cogorno, i sacerdoti e tutti coloro che in una forma o nell'altra ci hanno aiutate. A tutti los che de una forma u otra han estado junto a nosotros. Lilianette è tornata a casa pronta a riprendere in mano la sua vita. Per lei, infatti, si apre una pagina nuova. Io inizio l'università a settembre in Santa Clara e vado a fare ingegneria informatica. Eni ha iniziato i lavori di smontaggio e bonifica dell'ex distributore di benzina di Monleone a Cicagna. In questo modo, spiega il sindaco Marco Limoncini, un'importante area privata nel contesto urbano sarà riqualificata e messa in sicurezza. Con questo intervento, conclude il primo cittadino, Eni ristrutturerà anche il tratto di marciapiede lungo il fronte della strada. La conclusione del mese di agosto porta con sé diverse manifestazioni organizzate su tutto il territorio ligure anche come ideale saluto ai vacanzieri. Il comune di Maissana, come molte località dell'entroterra, vive con intensità queste giornate, al termine delle quali progressivamente i paesi si svuotano e tornano ad essere popolati da una percentuale residua di abitanti. Siamo andati a visitare Torza e Tavarone, dove nei giorni scorsi si sono vissute 2 manifestazioni clou dell'estate. L'accoglienza turistica dei villeggianti nel comune di Maissana in Val di Vara raggiunge il suo apice sul finire del mese di agosto con 2 distinti momenti. La più importante è certamente quella del fungo a Tavarone, ma si unisce la festa paesana, la sagra paesana di Torza, dove ci troviamo in questo momento, che è legata alla festa patronale di San Bartolomeo. La festa a Torza trae origini dalla più antica festa del cavallo che per lungo tempo ha animato la piccola frazione. Con il progressivo decremento degli esemplari equini si è voluto mantenere il momento di incontro e animazione per il paese. L'abbiamo trasformata in sagra paesana per divertirci un po' tutti, per far divertire anche i bambini e in prospettiva però della nostra festa principale che faremo a ottobre. La prima e la seconda domenica di ottobre organizziamo la sagra dello stoccafisso con fagiolane, che è il nostro punto forte. Alla sua 48esima edizione invece la sagra del fungo di Tavarone, una festa che richiama molti visitatori anche dal Tigullio e che basa tutte le pietanze sulla prelibatezza di uno dei frutti di questa terra. L'appuntamento clou di tutta l'estate, che ormai ce lo portiamo alla 48esima edizione, diciamo che per quanto riguarda le nostre feste, le nostre manifestazioni, è il momento più importante dell'estate, perché sia i residenti che la gente che sono qua in villeggiatura aspettano questa 3 giorni. Ecco. Gli organizzatori quest'anno hanno devoluto una parte dell'incasso ad una famiglia colpita dalla tragedia del crollo del ponte Morandi. Siamo anche contenti di contribuire ad aiutare almeno una famiglia devolvendo una parte del ricavato. Ecco. È un'accoglienza. Maissana è un comune di transito che però vorrebbe che le persone che transitano si fermassero anche un po', e tante si fermano.
E a proposito di manifestazioni di fine estate a Calvari di San Colombano Certenoli, è iniziato il conto alla rovescia in vista dell'apertura dell'Expo Fontana Buona. Quest'anno più che mai la rassegna di 4 giorni rappresenta uno spartiacque tra passato e futuro, con l'obiettivo di diventare sempre più vetrina di un territorio nella sua complessità, dalla costa all'entroterra. Non solo entroterra, ma anche uno sguardo verso il mare quest'anno all'Expo Fontana Buona. Il discorso è sempre che si intende sempre valorizzare le produzioni locali, perché la qualità nel nostro territorio è alta, va sempre fatta conoscere. Siamo in un periodo di ferie, perciò con la presenza turistica, e tutto questo deve essere veramente portato al centro d'attenzione di tutti i nostri oltre concittadini, ma anche turisti che vengono sulla nostra regione. È importante l'agroalimentare, è importante comunque incrociarlo con tutto quello che è tessuto artigianale, agricolo del territorio. Che stagione sta vivendo la pesca e l'iticoltura in generale? È in una fase, che in questo caso, dove si sta portando sempre dei cambiamenti. Infatti stiamo portando avanti delle politiche legate alla valorizzazione e alla promozione, perché è su questo che bisogna puntare avanti. Io dico sempre che i costi non si abbattono mai, noi dobbiamo puntare su un aumento dei ricavi. Questo è legato alla conoscenza del prodotto e alla qualità sicuramente. Anche i prodotti dal mare rientrano nelle attività, per così dire, artigianali del territorio? Certo, perché il mare fa parte del comparto dell'agricoltura, che poi nasce in mare, viene poi trasformato sicuramente a terra, quindi una filiera che nasce dall'agricoltura e va a finire poi sull'artigianato o sul commercio diretto del prodotto. Però giustamente fa piacere far vedere che non c'è soltanto la terra, ma anche il mare che compone la nostra bella Liguria, il nostro bel territorio, una orografia difficile del nostro territorio, ma di altissimo livello e qualitativo. Solo unendo tutte le forze si riesce a dare un impulso alle attività al nostro entroterra, ma in tutto il territorio. Ma certamente, la squadra deve essere vincente, la squadra fa la forza, e quindi siamo ben accetti di collaborare con tutti, e sperando di poter buttare delle basi per il prossimo anno. Abbiamo anche già dei feedback molto positivi. Ricordiamo che la cerimonia di inaugurazione di Expo Fontana Buona 2018 sarà domani alle 16 nei padiglioni di Calvari, sarà ripresa integralmente da Telepace e ritrasmessa in serata alle ore 22 circa sul canale 15 di Telepace 1. Chiavari piange la scomparsa di una figura molto rappresentativa della città. Stefano Sanguinetti, 90enne, si è spento nella residenza sanitaria assistenziale chiavarese dopo un breve ricovero. Era molto conosciuto e stimato nella cittadina sia per la sua attività bancaria svolta al Banco di Chiavari della Riviera Ligure. La grande passione è sempre stata per lo sport, in particolare il calcio, attività che aveva diretto nella veste di arbitro dell'AIA sezione chiavarese. Alla fine di una lunga carriera, con un palmarès di 100 partite dirette in Serie C, era diventato commissario speciale, consigliere della sezione chiavarese ed infine presidente dal 1963. Era anche membro del Panathlon Club Chiavari Tigullio, di cui era divenuto presidente nel 1978, creando il premio per gli sportivi. Sanguinetti lascia la moglie Lucia, i figli Laura, Paolo e Fabio, il nipote Massimo, la sorella Maria, il fratello Giorgio con le rispettive famiglie. Questa sera alle 19 sarà recitato il Rosario nella camera mortuaria dell'ospedale di Chiavari. Domani alle 10 i funerali nella chiesa di San Giovanni Battista, sempre a Chiavari. Naturalmente ai familiari va la vicinanza nella preghiera e l'abbraccio da parte di tutto lo staff di Telepace. Ora sfogliamo le pagine dei quotidiani, poi tutte le ultime notizie. Europa a due facce, il titolo in primo piano oggi su Avvenire, l'incontro a Milano tra Salvini e Orban, l'asse sovranista contro i migranti. Per i profughi eritrei si moltiplicano invece le offerte di accoglienza. Dunque l'approfondimento all'interno del quotidiano cattolico. Pizza, coperte, maglie, costa poco accogliere. I profughi arrivano a Rocca di Papa tra abbracci ma anche gruppi di contestatori. E poi c'è l'analisi, senza il blocco avremmo risparmiato oltre 200.000 euro. Tenere in ostaggio per 10 giorni i richiedenti asilo sulla nave 18 è costato almeno 5 volte di più che ospitarli in un CAS. Dunque, scrive l'articolo, non solo inaccettabili sofferenze, ma anche spreco di denaro pubblico. Ora in primo piano il secolo XIX, il ponte di Genova, il dono di Piano per far ripartire la città. L'architetto afferma è solo un contributo alla mia terra, ma il progetto sarà collettivo. Prevista la riqualificazione del quartiere e Toti afferma vogliamo un'opera sicura e bella. Nel disegno di Renzo Piano ci saranno anche 43 lampioni laterali per ricordare il numero delle vittime della tragedia.
All'interno adesso il Levante e l'omicidio-suicidio di Camogli in primo piano, il magistrato dispone verifiche sui conti bancari dei coniugi Martini, il PM accertare eventuali tracolli patrimoniali della coppia e ancora non si è scoperto perché l'uomo abbia perso la testa. All'interno del Giornale, insulti razzisti a Badante, denunciata una turista, donna di 76 anni, aggredisce e minaccia una senegalese sul lungomare di Chiavari. Più sotto, la replica del sindaco di Levi, non c'è nessuna relazione tra l'allarme dato nel 2009 e la tragedia armenise avvenuta nel 2014. La cronaca ad Avegno, schianto in scooter contro un cinghiale, giovane ferito, strada 333 a rischio. Andiamo ora in redazione per le ultime notizie. Per noi Maurizio Garreffa. Grazie Cristina, un saluto a tutti. Andiamo a Rapallo. Il Comune avvierà a settembre un nuovo progetto per migliorare l'accesso ai servizi sociosanitari da parte degli stranieri residenti nei comuni del distretto 14. In particolare sarà attivato un servizio di mediazione linguistico-culturale con riferimento all'area famiglia, minori ed inclusione sociale, ma anche interventi di orientamento al lavoro, nella definizione di programma personalizzati per le situazioni più fragili e infine azioni di accompagnamento per facilitare e qualificare l'accesso degli immigrati non comunitari al sistema integrato dei servizi del territorio. Il progetto si chiama Officina, è finanziato dalla Regione attraverso il Ministero del Lavoro e delle Politiche Sociali. È tutto, a te Cristina. Grazie, non ci sono altre notizie, il TG13 termina qui, l'informazione di Telepace torna questa sera alle 19.15, alle 20.30, alle 22.45 con Tigulio oggi. Grazie a tutti dell'attenzione e buon pomeriggio.